Dopo il rinvio di 2 settimane deciso dal ministro dei Beni Culturali Alberto Bonisoli, sul dossier Venezia da inviare all'UNESCO alza la voce il sindaco 5 Stelle di Chioggia Alessandro Ferro, che ha scritto una lettera infuocata al collega veneziano Luigi Brugnaro. Vorremmo vedere il dossier e vorremmo vedere dentro anche alcuni nodi fondamentali che sono le grandi navi e anche il deposito di GPL. Ad oggi non abbiamo nessuna documentazione e ho richiesto la convocazione del comitato di pilotaggio proprio per parlare di questi temi. Forti dell'appoggio del ministero, i 5 Stelle alzano la voce anche a Cafarsetti. Il sindaco vorrebbe ripetere l'esperienza del 2016 quando ha steso un rapporto per l'UNESCO totalmente da solo, quindi senza coinvolgere il Ministero della Cultura, senza coinvolgere gli altri sindaci che si affacciano sulla laguna. E ovviamente tutto questo è totalmente irrituale, fuori dalla prassi prevista per la tutela dei siti UNESCO, appunto dalla normativa dell'UNESCO. I tempi sono stretti, ma i grillini intendono modificare radicalmente le proposte del Comune di Venezia. Questi ulteriore tempo permesso e concesso dal Ministro servirà appunto per valutare meglio l'opportunità di porre quei correttivi e quegli aggiornamenti al dossier da presentare a Parigi. Vogliamo che nel rapporto inviato all'UNESCO venga ribadita l'estromissione delle grandi navi dalla laguna, chiedono i 5 Stelle, limitando il passaggio a quelle fino a 50.000 tonnellate, sulla cui rotta devono essere indicate le diverse soluzioni possibili e non solo quella preferita da porto e comune. I grillini pretendono inoltre l'inserimento nel documento di una forma di numero chiuso o controllo dei flussi. I tornelli, le barriere che sono state messe dal sindaco servono soltanto a deviare i flussi turistici verso altre parti della città, ma non c'è una gestione dei flussi turistici a monte, non c'è un numero chiuso e quindi la tutela del sito UNESCO non è affatto obiettivo per questa amministrazione. Senza queste modifiche, scandiscono i 5 Stelle, la firma del ministro sul dossier non può essere scontata.